Fabio Bui, ex sindaco di Loreggia ed ex presidente della provincia di Padova, sarà il candidato presidente della lista Popolari per il Veneto, una lista che si presenterà in autonomia alle prossime elezioni regionali, sostenuta anche da alcuni movimenti autonomisti. I popolari correranno da soli, è un movimento nato un anno fa per dire che c'è anche un altro modo di fare politica ed è il modo più semplice, quello di pensare alle cose da fare e realizzarle. Non parlarsi sempre addosso, non litigare continuamente. Noi vogliamo dare una risposta al Veneto. Una candidatura fuori dai partiti che vuole dare risposte ai veneti, mentre per le grandi coalizioni i nomi vengono imposti da Roma, spiega Bui, Popolari per il Veneto vogliono presentare soluzioni concrete su temi come imprese, scuole, infrastrutture, sanità e anche sull'ambiente. Ricordate il Musone dei Sassi, nella zona della Castellana e poi del Padovano. Il Musone dei Sassi ha bisogno di una vasca di laminazione di 1 milione di metri cubi d'acqua. Salverebbe Castelfranco e salverebbe tutta l'Alta Padovana. Perché sono ferme queste vasche? Perché c'è un vincolo ambientale e architettonico in una vasca di laminazione, perché sottoterra c'è una casa colonica sepolta da anni di epoca romanica. Oggi questo vincolo non è superabile, sembra. Ci vuole anche una politica, una regione che abbia il coraggio di scegliere e di andare avanti rispetto a queste cose.